Anche se mi addolora ammetterlo, padrona Alistar avrebbe voluto vedere una cosa simile. Ammettilo, te la sei cercata. Forse non dovrei divertirmi tanto. Dobbli punti. E mi prenda un colpo, quelli in blu rendono più forti gli altri. In Roma in Roma questi tutti a sangue si chiamano Dio Sfera. Credo voglia dire tutti a sangue. Ammettilo, c'è l'uffizia più dei famigli ad agosto. E mi avete rovinato la divisa buona all'istante. Generale di brigata Jonathan Warwick, cacciatore di banchiri. Ehi, grazie per la ricarica. Non mi farò toccare! Da una marbaglia spavante! Kabù! Il padrone si serviva spesso di queste postazioni di lavoro. Forse adesso possono tornare più utili a noi. Sì, conosco gran parte degli invitati. E ti assicuro che erano dei poco di buono anche priva di trasformarsi. Vero tu sappia usare quell'arma, giovanotto. E io spero che tu sappia mordere oltre che abbaiare. Vecchio! Santo cielo, quest'arma non risparmia niente e nessuno. E qui, adesso sei libero, libero dal tuo kratto. Questo sì che è sparare, fanciulla. Munizioni al massimo. Sangue rosso, sangue blu, vi sono entrambi negati. Gli Seyenne li chiamerebbero Teria, piccoli cannibili. Ma piccole merda. Questo è arrivato da una rabbia. Sì. Una tale tenacia è quasi ammirevole. Sì. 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 Sì.